Dimmi 10. Certo. 10 semaforo. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 50 sinistri, destra 6! 50 sinistri, destra 6! 50 sinistri! Ai birri, ritardo tanto, tornando destro! Sinistra 3, lunga! 50! Stacca, allora è il tornante sinistra! 50 sinistri! Ai birri, destra 2, tonda franco! In sinistra 3, gira! 20 sinistra 3, meno meno! In destra 4, chiudo il bianco! Subito alla roccia, a destra 3, meno meno, tonda! Allo spiazzo, apre! A cartello destra 5, 40! Sinistra 3, 20! Sinistra 4, meno meno! 50! A fine re, destra 5, doppia! 40! Al re, sinistra 2, tonda vai! Chiude la zebra, tieni la seconda! 50! Sinistra 4, per alla chiesa, destra 5! 50! 50 destri! Alla casa sinistra 5, e chiude su sinistra 5, molla poco! Per il posto ai birri, destra 2, tonda! Sinistra 4! Per destra 3, più! Per al buretto, sinistra 3, alla baracca apre, tieni la terza! 100! Al bianco sinistra 4, per ai birri, destra 4, salta! E alla casa sinistra 4, 100! Al rail, destra 6! E alla siepe, destra 6, 40 sinistri! All'albero, destra 5, corta il palo, vai! 50 destri! Alla casa sinistra 4, vai! Scaloni 2, 100! Al condominio giallo, destra 5, 20! Dosso, molta attenzione, al cartello blu, sali! 100 sconnessi! Alla cappella sinistra 6, fida di compressione! Per allo specchio basso, destra 6, vai! 100! Ritarda i birri, destra 2, tonda, tieni la terza! Per sinistra 6! 100 destri! Sinistra 4, sta interno! Per al cartello, destra 3! 50! In accenno, sinistro! Per destra 3! E alla zebra, sinistra 2, tonda! Da qui, mezzi solo! Destra 3, vai! In destra 3, vai! Per sinistra 3, non allargare! E a fine rei, il destro 6! 150 sinistri! A fine parco, destra 6! 100! Staccai alla zebra, attenzione, stissa due due tempi! 150! Destra 6! 50! Alla rei, il destro 6! 150! Corbi in mezzo i pali, destra 3! 100! Alla ringhiera, fianca, sinistra 4! Non mollare! 30 sinistri! Al secondo palo, destra 4! E al palo grosso, apre! 6 a destra, chiccan sinistra! Al tetto, sinistra 4! 50 scommessi! Ai diri, destra 5! Guarda fine rail! Arriva! Tutto bene, Simo? Sì! Puttana! Tutto bene e te? Io sì, tutto ok! Sono un po' la testata, ma tutto a posto!